Se mi tornassi questa sera accanto, lungo la via dove scende l'ombra azzurra, già che sembra primavera, per dirti quanto è buio il mondo e come i nostri sogni in libertà s'accenda di speranze, di poveri di cielo. Io troverei un pianto da bambino e gli occhi aperti di sorriso, neri, neri come le rogni del mare. Basterebbe che tu fossi vivo, un uomo vivo col tuo cuore e un sogno. Ora la terra è un'ombra la memoria della tua voce, che diceva ai figli, com'è bella la notte e com'è buona ad amarci così con l'aria in piena fin dentro al sogno. Tu vedevi il mondo nel plenilugno sporgere a quel cielo, gli uomini incamminati verso l'alba. Grazie a tutti i nostri amici.